Spesso ti svegli con la muscolatura masticatoria rigida, con la mandibola tesa o con dei dolori diffusi alla faccia. Questo evento prende il nome di bruxismo notturno. Molte persone pensano che sia normale, in realtà non è così. Il bruxismo notturno, infatti, è il digrignamento dei denti durante la notte e avviene in modo inconscio, proprio perché avviene durante la notte, mentre stai dormendo. Molte persone pensano che sia normale o che dipenda esclusivamente dallo stress, in realtà c'è molto di più. Avviene mentre dormi e quindi in modo totalmente inconscio. I sintomi però ci sono tutti, ripeto, dolori diffusi alla faccia, rigidità o tensione alla muscolatura masticatoria, forti mal di testa, rigidità cervicale, secchezza delle fauci al risveglio oppure acidità in gola. Se anche tu, quando ti svegli, avverti questi sintomi, scrivimi bruxismo nei commenti e vedrò come posso aiutarti, assieme al mio team multidisciplinare, composto da odontoiatri, gnatologi, chirurghi maxillofacciali e gastroenterologi. A presto!